Se partirò a Budapest ti ricorderai dei giorni in tenda, quella moonlight, fumando fino all'alba non cambierai e non cambierò, fottendomi la testa in un night. Mahmood comincia con un repertorio giovanile, partenze, viaggi, sballi, giorni in tenda, chiari di luna, fumate fino all'alba e non di sigarette. Ma quanti anni ha Mahmood? 31 o 18? Mi sembra uno un po' fuori target per fumare ancora al tenda, al chiaro di luna? Non mi sembra uno che dovrebbe farsi una famiglia? Ma lui non cambierà, dice l'amico che non cambierà neanche lui. Si fotterà ancora la testa in un night. Il termine fottere, oramai noto anche a Mengoni, piace a Sanremo laicizzato e trasgressivo. Soffrire, dice Mahmood, può sembrare un po' fake se curi le tue lacrime ad un rave. Maglia bianca, oro sui denti, blue jeans, non paragonarmi a una bitch così. Non era abbastanza noi soli sulla jeep, ma non sono bravo a rincorrere cinque cellulari nella tuta gold. Quante parole inglesi? Fake, rave, jeans, bitch, gold. L'inglese fa giovane anche a 31 anni, fa giovane anche a soffrire un po', piangere ad un rave, sentirsi soli sulla jeep, avere cinque cellulari nella tuta gold. Ma che cacchio è la tuta gold? Quella degli spacciatori di droga, curvi e incappucciati. E perché cinque cellulari in tasca? Per spacciare meglio. Ciari di gioventù bruciati, di big generation, a distanza di mezzo secolo. Baby, dice, non richiamerò. Badavamo nella zona nord, quando mi chiamavi Fra con i fiori nella tuta gold. Tu ne fumavi la metà. Mi passerà. Ricorderò i gilet neri pieni di zucchero. Baby, com'è che ti fumavi i fiori? Papavoli o crisantemi? E cos'era quello zucchero di canna o di cannone che ti portavi nel gilet? Cambio numero, dice Mahmood, cinque cellulari nella tuta gold. Baby, non richiamerò. Dove è la fiducia diventata arida? È come l'aria del Sahara. Mi raccontavi storie di gente senza dire mai il nome, nome, nome. È una desolata gioventù di periferia spacciante quella che racconta Mahmood, crogiolandosi in questo mondo che ha perso la fiducia, la voglia di raccontare. Ora che c'è tutto è deserto. Ha l'aria del Sahara che prosciuga tutto. Come l'amico tuo in prigione, dice, ma stare nel quartiere serve fottuta personalità. Se partirai, dimmi, tua madre chi la consolerà? Maglia bianca, oro sui denti, blue jeans, non paragonarmi a una beach così. Ma che quartiere ha frequentato Mahmood? Amici in prigione, bulli, madri inconsolabili, le maglie bianche, sono canottiere? L'oro dei denti, paragone con una beach. Che cos'è una beach? Una son of beach? Ho semplicemente una zoccola. Davvero, un mondo che si compiace del degrado. Guarda le facce del clip della canzone. Altro che periferie, sembrano facce da galera. Mi hanno fatto bene le offese, dice Mahmood. Quando fuori dalle medie le ho prese e ho pianto. Dicevi, ritornate dal tuo paese. Lo sai che non porto rancore, anche se papà mi richiederà di cambiare nome. E qui andiamo sul socio patetico, caro Mahmood, che le ha prese da piccolo, ha pianto, è stato offeso come Gesù Cristo, ha subito il razzismo di periferia. Tornate al tuo paese, mulatto. Sarremo si commuove, pensando anche a quel padre che non lo lascia mai in pace, il piccolo Mahmood, con i soldi e col cognome da cambiare. Finisce triste la canzone. La tuta sarà d'oro, ma la canzone di piombo pesante, per un Mahmood nostalgico dei chiari di luna e delle tende, ma non dei bulli di periferia e dei pusher, si spera. Questo è il testo. Ma la musica è bellissima.